Noi amiamo gli animali, amiamo le passeggiate a tutte le ore e le corse nella tormenta. Amiamo chi ci sa ascoltare e chi ci ricorda che giocare è una cosa seria, chi ci sprona a rimetterci in piedi e chi si sdraia al nostro fianco. Amiamo gli animali perché ci rendono persone migliori e nutrirli è il nostro modo per dimostrarglielo. Morando, la storia del pet food in Italia. Grazie a tutti.